Gooby, check check checker, checkerà, Gooby, la tua shape è unica, Gooby, baby shape your booty, baby I love Gooby, e va bene per tutti, Gooby, con disnelli e paffutti, Mooby, muovili, muovili, Gooby, baby shape your booty, Gooby, tutte le chappette meritano di essere protagoniste, scegli Shape Your Booty di Gooby, integratori e cosmetici per agire sulla cellulite in modo naturale, dentro e fuori, scoprili online in farmacia e profumeria, perché siamo tutte uno spettacolo, Gooby. Grazie.